Sindacalista, parlamentare, prima donna ministro in Italia. La CISL del Veneto dedica la giornata internazionale delle donne a Tina Anselmi. Sotto lo sguardo incuriosito di 200 studenti provenienti dagli istituti superiori di Castelfranco Veneto, riuniti nell'aula magna dell'Istituto Tecnico Barsanti, la storia della giovane Anselmi, l'impegno nella resistenza e la militanza nel sindacato. Siamo in una scuola perché abbiamo indetto un'iniziativa, una specie di concorso dove vorremmo motivare 10 classi a lavorare sulla tema della partecipazione, l'impegno civile, l'impegno sociale. Per cui attraverso la Tina cercheremo di trasmettere questo messaggio e chiedendo a loro poi di preparare degli elaborati da proporci. Fu Tina Anselmi, da Ministro del Lavoro, a sostenere e a firmare la prima legge sulle pari opportunità tra uomo e donna nel lavoro e a promuovere l'occupazione dei giovani. Passa infatti anche per le battaglie di questa veneta appassionata alla democrazia l'emancipazione delle donne, ancora non totalmente compiuta nel nostro paese. Allora, secondo me la lotta sicuramente va continuata, perché soprattutto nell'ambito lavorativo la donna è ancora in una situazione di inferiorità. Si può fare molto di più, però non ci arrendiamo, insomma. In sala fra gli studenti anche le sorelle Anselmi ad ascoltare una narrazione in prosa curata dallo storico Mauro Pitteri. Sul monte Grappa son 300 i corpi uccisi. Purtroppo i giovani conoscono molto poco di tutto ciò che riguarda il nostro passato. È un deficit di memoria che va colmato, perché devono capire che qualcuno ha lottato e sofferto sia per la nostra Costituzione sia per i diritti di chi lavora e soprattutto per i diritti delle donne. Sempre con dedica a Tina Anselmi un pieghevole, Le conquiste delle donne, dove trovare utili consigli in materia di previdenza, pensioni, sostegni economici alla maternità, conciliazione lavoro-famiglia, ma anche per il contrasto alle molestie e alla violenza dentro e fuori i luoghi di lavoro.